2 Oddio Ciao a tutti Benvenuti a questa mia sessualità E oggi il nuovo challenge Con la ruota delle sorprese Delle torture e delle penitenze Con le torture e delle penitenze Io voglio mangiare Abbiamo delle nuove penitenze che ci avete consigliato voi Cattini E oggi come sorprese Abbiamo i nuovi stifidol Original 100% Slime Ebbene si chi se ne ricorda Ricordate gli stifidol nel barile Sono tornati e sono anche profumati Ci sono in 6 colori fluo E 6 stifidi Tieni Nicolai in allegato alla rivista 2,99 euro Quindi un super prezzo conveniente E ci sono davvero un sacco di colori Non dovrebbero aprirli tutti Quindi spero che la ruota Tutti questi stifidol perché li vediamo a te A te tutte le penitenze Lasciate un bel like E consegnateci altre penitenze Da fare nei prossimi video Con la ruota delle sorprese E ora siete pronti? Mettetevi comodi Patate Patate Ok allora Primo turno Vediamo chi inizia Carta Faccio il sasso Comincio io Dai giro Gioco È tornato in giro di anno Pensavo ti fosse passato No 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 Vediamo un po' Penitenza Penitenza Ma cominciamo già così? È così male? Primo turno Penitenza Io speravo che capitasse Ci speravo proprio Non mi hai messo lo smalto Fammi vedere le tabelle di sera E le tue unghie Hai tutte le pellicine di fuori Cioè bisogno di una manicure Vabbè rosa Ancora che fosse rosso Magari Dammi la marina Uffa Se tenevo lo smalto a vitale Sì ma dai Tutto il giorno No dai Ma poi si può togliere Andrei Io per la tutta No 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 Come si toglie poi? Non si toglie mai più Come non si toglie No No Dai mi la marina No Dai poi te lo tolgo Vabbè Guarda Ma non ho giocato di vitale Uffa Oh che bello Non mi hai messo lo smalto Ah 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 Sono proprio curiosa Di vedere come ti starà bene Ops E' un po' difficile Mettere lo smalto Nelle tue unghione gigantesche Ho messo un po' nella pelle Vabbè Poi dammi il pollicione gigante Uffa Ah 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 E vedere la tua nuova manicure Per fortuna non si vede tanto bene Ah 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 E' bellissimo Ma ma non ho peloso con le unghie Ah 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 Con lo smalto sulle unghie Guardate vitale Fai vedere Fai vedere la tua nuova manicure Su colore No Per fortuna non si vede molto Perché è color carne Non è color rosso Sì, sì, sì Pervenza, pervenza, pervenza Sì E guarda caso Attenzione Mi è capitato lo slime verde anche Ma anche quello bianco Non vedo l'ora di sentire il profumo Allora Questa non è giusto Di verde ne abbiamo due Qual è quello chiaro o quello scuro? Secondo me è quello chiaro È quello chiaro Ok, ecco qua quello bianco Andiamo subito ad aprirlo Vediamo un po' com'è Sono un po' curiosa Uh, è super jiggly È un jiggly slime Sentiamo il profumo Un po' di miele questo Sì, è super jiggly Che bello Posso toccare, posso toccare Sì, ma stai attento con il tuo smalto Oh, che bello Oh, ma è verde fluo Wow È scappato Bello, è verde fluo Bellissimo Tipo evidenziatore Vediamo un po' Uh, super jiggly Che belli Sono proprio dei jiggly slime Tipo water slime Sì, è un po' fungo È un po' fungo che è questa È un po' verde Wow Bloink Bonk Quindi io ho già collezionato due slime E tra coiune è verde È verde, è verde, è verde questo Ma è verde evidenziatore Vitale non ha collezionato ancora niente Io ho collezionato lo smalto Tocca a me Tocca a me Eh, io ho già dei slime Eh, aspetta Capitano che a te, vai Magari Magari a me capiteranno quattro Invece che due Come fanno capitano Eh, prima uno Prima due E poi due Poverino Devo mangiare il peperoncino Fa anche rima Poverino Devo mangiare il peperoncino Potoro vitale Abbiamo un peperoncino normale Abbiamo un peperoncino super piccante Mi sembrerà strano Perché è un po' sottile Ma in realtà Questi sono i più piccanti Dai Mangia Io non mangio solo un pezzettino Perché questo è fortissimo Eh, lo so Dai È fortissimo Dai, mangia Abbiamo acqua No? Non senti niente? Oddio Bentissimo Stavo sentendo male Ma ora sta bene Non vi preoccupate Speriamo che li ricabiti Così mangerà anche il resto L'improvviso sale tutti insieme E ti brucia tutto Tutta rossiccia Lingo, bocca e cola Tutto Intanto becherò altri slime No Magari rendi il peperoncino pure Sì che fortuna Uffa Uno slime viola e uno slime blu che bello Allora vediamo un po' Allora io nel partempo li sto unendo tutti così faccio un mega jiggly slime tutto colorato Questo è cocco e bella verde Sì e invece questo qua è fluo rosa Quindi rosa fluo profumo di ciliegia Vediamo Che buono Buonissimo Ha un profumo fantastico Vediamo un po' Li metti tutti insieme Il colore è bellissimo super fluo E il profumo è fantastico No perché li stai fischiando Perché diventano tutti arcobaleno È super buono questo qui Perché sta di ciliegia Sì super jiggly Guardate come è blu Ora vediamo il prossimo Il prossimo è uno Skifi Il colore Skifi Come si chiama questo? Skifi smeraldo Allora questo Dovrebbe essere Sì Skifi smeraldo Profumo di menta Oh questo colore è bellissimo Un celeste Che bello Un celestino Sentiamo il profumo Si senta fin da qui già La menta È un bellissimo profumo menta Questo sembra proprio un water slime Anche lo stesso colore Andiamo a mischiarlo con la mia collezione di slime finora Wow Belli arcobalenosi Guarda come cicli Wow Fighissimo Vediamo se Vitale becchiera finalmente degli slime Io ho un bellissimo slime Marco paleno Verde e bianco È uscito Ah Quindi se è già uscito Devi guardare quello più vicino Quindi quello a fianco Quindi è Questo non è uscito Quindi Si Viola e blu Mi contento Mi contento che non hai avuto una felicità Allora Vediamo un po' Che bello Finalmente Ha due colore schifi Allora Questo qui è viola Viola color schifi Apriamo Di lampone Bello questo colore Mi sembra tipo lampone O blu berry Bellissimo Wow Il colore è stupendo Ci sarebbe così bene Nel mio rainbow E però È mio Ci sta bene con le mie unghie colorate E poi E poi il secondo invece Che è blu È sempre uno schifi blu Profumo sweet Quindi profumo dolce Vediamo vediamo Magari sa di Di mare Che buono Sa tipo di Che bello Questo colore Questo colore preferito Questo colore preferito di vitale Blu Che bello Mi li regali No No Io non li voglio mischiare Due colori Schifi È il mio Guardate che bello Come sta diventando Tutto arcobaleno È stupendo I miei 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 Schifi Sono bellissimi Da unire questi slime Perché fanno tante sfumature Ah tu li rimetti proprio Nel tenitore Così Non vuoi proprio Che te li rubi Sì Ma anche perché mi piace poi girarli fuori dal barattolo Così Oh sì Il mio se li mangia E tuoi No Ok tocca a me Speriamo di prendere altri slime Speriamo di prendere una bella felitenza Perché non è preso neanche una Scoccia Scoccia Per fortuna non è capitato a me Altrimenti sei qua Infatti sarebbe stato meglio con te Perché sei pieno di peli Scoccia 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 Passami la scoccia In pratica mi devi fare la ceretta con lo scoccia Senti questo rumore Non troppo Non troppo lunga L'estrata Aiuta Non lo fanno caldo Così aderiscono bene Tutti i peli Siamo pronti? Uno Due No dai Uno Al tre Allora al tre Lo tolgo Spergati Uno Due Ma Non ha preso molto Non ha preso molti peli Vabbè non ne ho tatti Per fortuna Stava per capottare tutto Insieme alla tua camera Che bello L'ho visto adesso Guarda qua Il mio è un bellissimo rainbow Tetto sfumato Perché non li dici anche tu? Adesso spero che ci saranno Siamo senza peggiole Che fortuna Rosa Non volevo io Adesso l'ho preso io C'è poco da fare E' proprio così Quindi siamo pari Un profumo Super buono infatti Con il mio rainbow slime Bellissimo Ho un colore fluo E uno schifo Vediamo Allora Come si chiama Quello rosa E lo schifo rosa Profumo candy Quindi Cera bella E poi il colore Vediamo E' bellissimo Che buon profumo Io adoro No Non toccare E' mio E' mio E' rosa E' mio Davvero il colore Di questi planchi Spendi Che profumo buonissimo Guarda che bello Il mio rainbow Come si sta fondendo bene Wow Bellissimo Dopo voglio vedere il mio Visto che sono tutti colori Quasi scuri Tranne il rosa Quindi li vuoi unire anche tu Perché vuoi avere Una sfumatura bellissima Infatti è bello il tuo Rosi Rosi Volevo toccare E' mio Volevo toccare Ma io non li ho toccati I tuoi Volevo toccare i miei Vediamo questo rosso Allora Super colore bellissimo Allora Questo è rosso Vediamo un po' Questo è colore Fluo Vediamo Vediamo Sa di fragola Devo Che bello Ma tutti i colori Sono super splendenti Si questo è stupendo Volevo toccare Ti ho detto E' mio Che belli Allora sei pronta ad unirli Si si Sono pronta Sono proprio curiosa Vediamo Va bene Allora mettiamo Di base Il rosa Lo allunghiamo un po' Ok Poi sopra il rosa Mettiamo il blu laterale Uh che bello Wow Bellissimo Ok E poi mettiamo Questo viola Wow Con effetto fighissimo E questo rosso E li lasciamo un po' Così E in pratica All'inizio Rimangono così Però piano piano Si uniscono E fanno le sfumature Infatti è bellissimo il tuo Sono un rainbow bellissimo Non vedo l'ora Di vedere come diventerà Anche il tuo Stupendo diventerà il mio Volevo toccare Volevo toccare Volevo toccare Volevo toccare Volevo toccare Tocca a me Siamo 4 Siamo pari 4 a 4 Peridenza Nuovamente Sì Ma basta È ancora più grande Questa pezza di scotch Non è giusto Siamo pronti Vediamo se questa volta Lo faccio meglio Devo sentire gridare Aiuto Allora Allora Al tre tiro Ho fatto male Questa volta Un pochino di più Rosso e blu Ma ti sono già capitati Quindi bisogna andare al prossimo Più vicino Bianco e verde Sono già capitati Anche questo Quindi Giallo e verde Giallo e verde Fa marrone Giallo E verde Chi sta in vantaggio adesso Chi sta in vantaggio adesso Io sto in vantaggio Io sto in vantaggio Spero che i prossimi Mi capiteranno a me Le prossime pretenze Ti capiteranno a te Che pretenze ci sono ancora Slime in testa Luca io ti voglio toccare Io ti voglio toccare Il primo è Un colore fluo Giallo fluo Giallo fluo Profumo limone Che buono Lo mettiamo proprio Qui sul Rosso Così Ma che buon profumo Che ha Bellissimo Mentre il verde Vediamo il verdolino Verdolino E' un schifi verde Profumo pera Eccolo qua Lo schifi verde Vediamo Blu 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 C'è tutti i colori Praticamente Io ne ho sempre Il mio però Il bellissimo rainbow E i miei sono i colori Più forti Sono i più belli Vediamo Ora come si Sono colori più forti Belli Ok tocca a me Speriamo che mi capiti Nell'ultimito Una penite Penitenza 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 Uno slime In testa Quasi mi dispiace Usare il mio slime Quasi quasi uso il tuo Che è più bello Sto lo metto in testa Oh no Io ho mangiato il peperoncino Mi sono messo Lo smalto E tu mi piace niente Solo scotch Come farò A toglierlo dai capelli E poi E poi Te lo tieni Te lo tieni Te lo tieni in testa Oh mio dio Si è frotta Si è frotta Lo slime in testa No Oddio Lo slime in testa Aiuto E' un paura Che sia un po' troppo grande Questa è una penitenza Che ci avete richiesto voi Di mettere lo slime in testa Ce lo state richiedendo Da un anno Nel frattempo Guarda che belle sfumature Quasi mi dispiace Metterlo in testa No no Te la metto Il mio è più bello Sei frotta Aiuto Sei frotta Non so come fare Ah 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 Stai in testa Ah Dio Te lo rò davvero Ah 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 Non si toglierò mai più Le mie capelli Ah Oddio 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 Ah No Stai in testa Ah Ah Oh mio dio Te è collato Oddio Che casino Che penitenza Orribile Oh mio dio I capelli Mi ha rovinato lo slime Ma a casa c'è Mi ha rovinato i capelli Dai che ti staglia tanto Oddio Oh È tutto incollato Oh Ho pezzi di slime ovunque Oh mio dio Mi hai sporcato lo slime Oh Oh Guardi i miei capelli Ridami il mio slime Sono tutti i numeri i capelli Oddio Questa è stata la penitenza più bassa che abbiamo mai fatto Oh Per divertente Per te sì Sì Per te è stato super divertente vero Sì Poverino Aspetta te ne hai messo l'altro poco Ah È rimasto comunque intanto lo slime Incredibile Allora siccome è mai spettata la penitenza peggiore Gli ultimi video me li prendo io Ok che ragionamento è questo Toccava a me girare la ruota No voglio No facciamo uno e uno Uno e uno Uno e uno E va bene io mi prendo l'arancione E io tanto volevo il blu Grazie E quindi alla fine siamo pari di nuovo No se ne vantaggio Ma io ho avuto la penitenza peggiore E io mi sono piaciuto il peperoncino e ho messo lo smalto Voglio vedere il peggiore Ok pronti vediamo un po' come sono Uh è fluo che bello E mentre non riesco ad aprirlo Bellissimo E questo è il mio Ah profumo di arancia mandarino Bellissimo Guardate che bello Super gigli Questo colore è tutti i frutti È molto lucido anche questo Oh guarda guarda che bello È trasparentissimo Wow che bello Unisco il mio arcobaleno Io no lo conservo così invece Perché uno lo voglio conservare nel barattolo Perché mi piace così E poi questo è tutti i frutti Mmm profuma benissimo Buonissimo Eccolo qua Quell'arancione al profumo di mandarino L'ho unito al mio rainbow Cioè è bellissimo Guardate che sfumature È stupendo Unire questi slime fa delle sfumature Fantastiche Quello di Vitale deve ancora creare Tutte le sfumature Perché l'abbiamo messo in testa Però si stanno creando anche qua Le sfumature Che bello Questo blu Stupendo È stupendo Il profumo è fantastico di questo Tutti i frutti Ragazzi lasciate un like di supporto Per la mia penitesta Assurda E non fatelo a casa Non mettetevi lo slime in testa Soprattutto a quelli che non si staccano Vedete la sala di capelli a zero Ma questi per fortuna Si sono staccati dai capelli Perché sono belli Giggly Non appiccicosi Quindi decisamente Non sono appiccicosi Altrimenti vi si sarebbero attaccati tutti Allora vi ricordo che li trovate In indicolo Che ne ha legato Alla rivista 2,99 euro Vi consiglio assolutamente Di unire i colori Perché escono queste sfumature Pazzesche Bellissime Io ora lo conservo così Così è un bellissimo Rainbow Jiggly slime Fantastico E lasciate un bel like Su questo video E ora vi lasciamo qua Quattro cartellini Su cui cliccare Per vedere i nostri altri video Challenge Video divertenti Scherzi Cliccate su quello che preferite E buona visione Ciao